Buongiorno a tutti e benvenuti nel canale PowerCamper. Oggi vi faccio un video in cui andremo a sostituire insieme un meccanismo di chiusura e anche di apertura, quindi di gestione delle finestre Seitz S7. Le finestre Seitz S7 sono delle finestre un po' particolari. Io sinceramente le ho trovate nei camper tedeschi tipo Imer, in questo caso è un camper rapido. Presentano un meccanismo di apertura e di gestione delle chiusure collegato mediante una fascetta. Molto spesso presenta dei problemi in quanto dopo un po' di tempo logicamente ci sono queste componenti che vanno sostituite perché si rompono. In questo caso abbiamo la possibilità di acquistare il kit ricambi e per acquistare il kit ricambi ci serve la dimensione della finestra. In base a quello ci viene fornito una bustina in cui ci sono una serie di componenti che adesso andremo a vedere una per ora. Prima della sostituzione iscrivetevi al canale, mettete un like sui video che vi piacciono e attivate la campanella per ricevere notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Allora, la componentistica che ci viene fornita in questa bustina non è nient'altro che la maniglia, viene data smontata e fondamentalmente è composta da una parte in gomma che serve per evitare di farla scorrere, il pulsante con la molla, il supporto e la maniglia stessa. Questa qui bisogna montarla da noi. E poi ci sono soprattutto altri tre componenti che sono i blocchi fissi, due che vanno lateralmente sui fianchi verticali e uno che va nel fianco frontale. Eccolo qua, poi vi faccio vedere il meccanismo. La cosa importante è che quella che in genere si rompe è invece questa fascetta. Vedete? Questa fascetta è una fascetta in plastica con degli inserti, uno lateralmente, due al centro e un altro lateralmente. Chiaramente questa fascetta viene messa in questa maniera, così, e scorre lungo un canale, ma adesso lo andremo a vedere direttamente sulla finestra. Per fare questo lavoro è necessario semplicemente un cacciavite come questo a taglio e poi viti Torx che sinceramente non so qual è, ma servono per svitare i braccetti. Non è detto servano queste perché dipende da come fissate i due braccetti. Quindi adesso la prima cosa da fare, intanto andiamo ad analizzare qual è il movimento di questi braccetti, in realtà come funziona questo sistema. Allora, questo è il sistema che dobbiamo andare a sostituire. Come vedete abbiamo la maniglia con il suo pulsante. Nella rotazione la maniglia praticamente si innesta a queste due parti, che sarebbero queste due, eccole, che si innestano all'interno di questo supporto. Ok? E permettono il movimento, la traslazione di questo supporto così, in questa maniera, lungo questo binarietto. Ok? Questo mediante la movimentazione di questa fettuccia di plastica consente di muovere i due blocchi. In realtà questo è rotto, vedete? Questi due blocchi che agganciano, non è la maniglietta che si trova sui braccetti che aggancia, ma è direttamente il movimento di questa guida che trasporta i blocchi che vanno a bloccare i braccetti. Chiaramente, essendo questo un piano inclinato, vedete? C'è all'invito, no? Ok? All'invito questo perno scorre lungo questo piano inclinato e quindi si blocca sostanzialmente la porta. Ok? Questa fascetta si rovina, si rompe. Infatti, come vedete qui, il cliente ha messo dei supporti, dei nastri per cercare di tenerla insieme, ma ovviamente adesso gliela andiamo a sostituire. La prima cosa da fare è smontare i braccetti. In questo caso abbiamo delle viti Torx, quindi andiamo a lavorare con le viti Torx per lo smontaggio. Una volta smontati i braccetti, trasliamo tutto verso un lato fino a raggiungere questo, che è la cosa più importante. Eccolo qua, vedete? Qui c'è un'apertura e questa apertura ci consente, mediante appunto questo cacciavitino, di far fuoriuscire, eccola qua, la nostra
la nostra guida rotta, diciamo la nostra fettuccia rotta. La stessa cosa facciamo con tutta quanta la guida. Leviamo a questo punto i blocchi che scorrono, il centrale e i due laterali. Il secondo laterale era già stato eliminato. Per levare il primo laterale basta premere così e sganciarlo. Allora, questo è interessante perché, come vedete, abbiamo un piano e dall'altra parte abbiamo un dentino, quindi l'inserimento è in questa maniera, cioè si inserisce da un lato e si preme verso il basso. Poi ve lo faccio vedere quando lo sostituiamo. Stesso discorso di qua. Eccolo qui, levato. E adesso possiamo tranquillamente levare la fettuccia. La facciamo scorrere. Ecco qua, fascetta eliminata. Come vedete, la fascetta, adesso ve la vedete? Ecco il problema. Il problema è questo, cioè la fascetta, la plastica della fascetta, essendo all'interno, essendo sottoposta ai raggi UV, tende con il tempo a infragilirsi e quindi nelle curve tende a spezzarsi. Quindi questo, adesso una volta che l'abbiamo pulito, facciamo il contrario, quindi prendiamo la nostra fascetta nuova, eccola qui, e dallo stesso punto in cui abbiamo sfilato la fascetta vecchia, questa fascetta chiaramente essendo nuova è molto morbida, la inseriamo qui e la facciamo scorrere, questa volta chiaramente tutta quanta insieme. Fate attenzione a fare in modo che soprattutto in prossimità, guardate adesso, delle aperture, eccole, delle aperture, lei entri dentro completamente, vedete? In questa maniera, ecco qua. Ok, perfetto. Adesso la mettiamo centrata, quando saliamo su la facciamo entrare dentro il binario, la mettiamo centrata e abbiamo la parte centrale, eccola qui, e i due laterali. Ok? A questo punto possiamo prendere il blocco nuovo e lo andiamo a posizionare in corrispondenza delle aperture. Quindi posizioniamo il blocco in questa maniera e poi possiamo ok, con un minimo di ok, con un minimo no. Ho provato con le mani, me ne sono quasi spaccate, quindi ho preso un martello di gomma in modo da far entrare per bene, eccolo qua, ok, blocco è fissato. Stessa cosa facciamo per i due blocchi laterali. Allora, considerate che il blocco va montato in questa maniera, facendo in modo, questa è la posizione di apertura, quindi poi noi andiamo a chiudere il blocco, quindi significa che la slitta deve scendere verso il basso in questa maniera e andare a chiudere il tutto, ok? Quindi va montata, questa slitta a destra va montata con la slitta in questo modo all'interno. Quindi inseriamo la prima parte, proviamo con il cacciavite, eccolo qua. Ok, perfetto. In questo caso invece sale, quindi la fascetta salendo, prendiamo quella nuova, deve comunque andare a chiudere, quindi va montata in questo modo. Quindi ricordate che vanno montate uno verso il basso e un'altra verso l'alto. Ecco qui, facciamo la prova adesso. Ok, poi rimonteremo così, eccolo qua, perfetto. Come vedete i cursori vanno a chiudere, ok? Perfetto. Dovremmo cambiare anche la maniglia, vi faccio vedere semplicemente come va assemblata, perché poi alla fine la sostituzione non è indispensabile visto che è perfettamente funzionante, però visto che ce l'abbiamo la andiamo anche a sostituire. Rimontiamo prima il nostro braccetto, i due braccetti laterali. Non è indispensabile, però faccio vedere come è fatta. La maniglia inserire, no? Questo pure. Questa è la maniglia, vedete c'è la molla con il pulsante, semplicissimo. Vi faccio vedere la nostra, eccola, nuova. Inseriamo la molla e il pulsante qui dentro, molla e pulsante qui, eccola, così, premiamo così e ruotiamo.
ecco qua. Ok? E poi la andiamo a sostituire. A questo punto, visto che ci siamo, la sostituiamo proprio, va? La mettiamo nuova anche questa. Ecco qua, lavoro effettuato e dispositivo ripristinato. Premo il pulsante, apro, ok, poi chiaramente ci sono i braccetti, vado a chiudere, premo il pulsante e chiudo e la finestra è chiusa, ok? Ecco qua, questo quindi è il dispositivo e la sua sostituzione, molto semplice, molto interessante, però in realtà è carino, lo potete fare sicuramente anche da voi. La finestra quindi è stata ripristinata, per oggi quindi credo sia tutto, molto semplice. Se vi è piaciuto il video comunque mettete un like, iscrivetevi al canale e condividetelo con i vostri amici se ritenete sia un contenuto interessante ed attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. E come al solito ci vediamo alla prossima.